Quando Cesidio incontrò i partigiani, Irma, la volpe argentata, stava ancora con loro, asciutta nelle cosce, senza fianchi, come un uomo, le trecce a corona, appuntate sulla testa, come orecchie. Non contava più i suoi anni, certa d'aver superato la vecchiaia con un atto di volontà che le imponeva di non pensare mai a sé. Solo agire, muoversi tra i boschi, proprio come una creatura selvatica, senza badare agli acciacchi del corpo, mangiando il miele dei favi per vincere la stanchezza. Trascorsero giorni, mesi, anni, da quando disse addio a Cerasidia e a Cesidio. Senza che lo sapesse, però, non li aveva mai abbandonati. Continuava a contare il tempo mosso dalle loro cose, a seguire la vita delle 40 case, complice dei falchi e delle aquile, dei cervi, delle lunghe corna a ramo. Seppe della nascita di Chiaravita, la scorse quando Caramuele lasciò che trovasse il bastone con la cerva. Stava tra gli alberi, vestita di corteccia. Capì che quel bastone era un dono d'amore, taciuto, l'appiglio offerto a una piccola mano, una cosa che ambiva a sfidare il tempo più d'ogni altra. Scrutò Chiaravita con gli occhi delle foglie e da quel giorno continuò a vegliare invisibile su di lei, felice che le somigliasse così tanto nello sguardo attento. Fu tra l'erba, Irma, dietro un cespuglio di more. Tutte le volte che Chiaravita aprì la gonna sul prato, accovacciata tra le pecorelle, per staccare i fili dell'erba e comporre le parole. Fu al casolare di Tondino per sentire il respiro di sua figlia Gerasina nel sonno. Fu alla fontana lunga nelle notti di luna piena a bere l'acqua silenziosa, più del silenzio stesso. Chiamata nell'ombra dal raglio di gamberino. Cantavano i partigiani sui fischi del vento e su quel vento andò sempre Irma, la volpe argentata. La libertà, viva! Viva la libertà! Viva! La libertà!